Concentrazione ragazzi focus Oh my god guys welcome to another video game like 15 di bimbo a distanza Conoscendo quanto sei fortunato si Mi piace questa idea molto architettonica Allora uno che deve sia quello delle mie siepi Di fronte a me ho delle siepi uno sul tetto sicuro Ma chi che l'ha sparato? Sto sparando da dietro Cami mi sto nervosendo Non so dove dove devo coprire Slocato da me o me Ah voglio capito Ti giro no troppo Ti buscio uno Grazie mille Arrivò pasticcino Full box Full box Full box a me Full box Becca becca Domanda Molto benissimo Passi passi cari ti giuro Dove? Guarda me Sarà letto solo che starò venendo a prendere la carta dell'etro snipe Era una racconto tipo Noccato di nuovo E' certo proprio No no comunque Oh my god Buonasera Come? Come? Come il pompino verde Allora guys Eh infatti non l'ho capito Sto abbandonato da questo pasticcino Eh mi sa Oh my god He's flying With jesus christ Ma io vedi Ma Davvero Me l'ho ributtata Guarda Ma Non l'avevo killato Mi sa di averlo killato Corrizona Lì Sarà sempre lui Oh maria Questo qua è stato Cioè Non cado letteralmente tre volte Poverino Non ce la fa più O due Non so Merda Stavo perfettamente Che c'entra Serio? Scenderanno 110 Ha sceso il medaglione Oh maria Ti cerchino quello medaglione Te lo giuro 105 206 Alla Ryzen Full E io Di zedriplo Alla Ryzen Di nuovo Ti ha passato il medaglione Vai Mi ha fatto 100 Hai ancora Shield? No Sì Sì Un pesh Un pesh Un mini Perché? Ok Box Blocks Vabbè? Mortta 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 Prendilo Prendilo Fass Prendilo Prendilo Fass Prendilo Questa qua Davanti Eh no No Andiamo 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 E Passato il medaglione la zona davanti è morto con una medaglione di fuori zona non ci credo sono anche qua è morto anche lui abbiamo due medaglioni di fuori zona uno lo posso prendere l'altro no è morto pure questo oh morti tutti in zona per far capire quanto la zona non abbia senso 50 un po' Ah, cazato. Ah, cazato. Ah, cazato. non c'è nessuno non c'è nessuno sono tutti soli tutti non c'è nessuno Non c'è nessuno Non è l'amorato. Very beautiful. Non ho più motos, mi sono. Sì, per favore che usino non ho più motos. Oh, tu build? Ma non lo so, ma cagate il cazzo, cioè vai a fare in c***o, Cristo di Dio Mi dà fastidio che mentre mi faccio il big non posso prenderle nuove Sì, tutte le cure in realtà, infatti questa cosa ha un po' no sense, posso dire Hold it, hold it, vai Ora, vai Peace Fick it Merdi Volevo andare per i full peace questa È un matto questo Sono pure qua Ma hai visto l'alto knock? Sì, sì All'imente, io non mi sa No, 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 aspetta Ok, arrivo Non trei aldo, questo 20 80 Però, dove sono andate yang, scusate? È lì, è il tenerlo con l'auto, la dover te Poi, invece Se vuoi, se vuoi Vai, vai', vai', vai' Che non lo so Stai per farti una richiesta molto ambigua e devi per favore accogliere la mia richiesta Puoi darmi il tuo pesce Ragazzi il giorno è arrivato Veloce lancia me lo vomiti Te lo butto te lo butto I fighini i fighini i fighini i fighini Miltibini Ma ferma la sotto Citto Citto Morto Qua lo boxo Ho visto Ho visto Ho visto Dietro dietro Qua sopra Qua sopra No mi voglio prendere la mia giovane Boxa Boxami Tieni Non morire Non sei ancora full Dov'è il knock poi? Oh qua Lì al mio ping Vuole finirmi? No? Arriva Ti qui Ti stai curando Stai quasi 200 Vuoi mazzo? No Tvx Oh mi gets burrated Rest me please Rest me I am at 90 degrees Ok mentre che stavo uscendo da Morto qua Ho visto Mentre che stavo uscendo dal box Hai sentito le palizzate quelle nuove di legno che ti fanno arrampicare? Mi sa che lo resta Sì? No non lo resta 80 Al medaglione Full box 200 Oh mio dio Doppi medaglioni avevano questi Buono prendi uno vai Qua Eh sarà un solo Solo però Un solo players Checkingato Checkingato con le leg Checkingato Dobbiamo andare Dobbiamo andare Eh ci spara solo GG Vi finchi di strinzi di mirdy E' qua il solo Tu non sai che sei per l'end Strinzi di mirdy Merdo Certo Certo Che lo sai No la p***a le mauda Sono calcata di o- Oh ho capito si Ci sta effettendo Arrivo io vivo Sto arrivando Sto arrivando Certo Trovate uno Espanditi ti giuro Oddio sono vivo, sono vivo Uno medaglione Quello che era nel box era al medaglione Io non so cosa fare eh Ho più di questi mazzi Faccio un kit, faccio un kit, faccio un kit Full box, full box Morto, morto, morto Quello medaglione, medaglione Bravissimo Ho due medaglioni Ci sono quasi Almost there, my friend Need box Oh ione di merda Feel big Vabbè Allora, secondo me ce la vuoi fare Ti metto qui Sì Maybe troppo medaglione Tieni Inizia Forse Ti giuro, ti giuro che ce la fai Guarda ti do il culetto Si ti gasi per essere vicino Hai bene il kit, no? Sì sì C'è uno boxato di legno nel bush Vediamo questo qua E ok Tu giuro, vieni qua Vediamo questo Donato 200 Caralissia Oh, triple cappio Triple cappio Io... Uno e mezzo Tre, tre Sì 62 F40 Sì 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 Morto Knock Non salire Non salire Vai, vieni qua Sì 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 Sono qua Pagaio Sì È stato благодарito Efter Sì Site Quanto Sì Sì Max sopra imi Sì Sì 2 Tutti Certo Tutti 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 Niente, si è un cazzo da capi, basta. Yes, yes, yes. Milti mini. Cosa devo dirti? La real, non lo so. Quante ne avevo? Eh, 12. Se dobbiamo finire il 99, è un presentimento mio. Chat, dobbiamo arrivare o no? Se hai la schermata, se hai lo sfondo più chiaro? No, no, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho. Più chiaro. Ma che cazzo? Mi piace, 197. Merda, pochissimi. Non c'è un cazzo di nessuno. E poi ne pensavo di sì, essendo che sono stata pure un giorno e mezzo ferma senza giocare. Ah, immagino. Saresti te avessi stato top 150. L'avremmo preso subito, avessimo giocato anche quel giorno insieme. Anche tu c'eri a quest'ora. Eh, sì. Perché sì? Perché sì? Siamo attaccati.